Buongiorno, benvenuti a questo evento di presentazione dei risultati dei gruppi di lavoro della strategia di specializzazione intelligente verso l'aggiornamento della strategia di specializzazione intelligente del Friuli Venezia Giulia. Mentre attendiamo che mano a mano si facciano i collegamenti con tutti gli iscritti, che sono un numero considerevole, sia nella sessione del mattino che del pomeriggio, do la parola a Lorenzo D'Andrea di Foxwing dell'assistenza tecnica per qualche dettaglio e poi iniziamo subito col programma di lavori. Buongiorno e benvenuti a tutti. Dettagli tecnici, come ormai sapete se avete già partecipato a questi incontri dell'agenzia, chiediamo sempre di tenere la telecamera accesa potenzialmente, possibilmente, per poterci vedere chi partecipa a questo webinar e magari il microfono chiuso per evitare che troppe persone parlino quando ci sono i relatori. Un altro accorgimento, se potete anche rinominare le vostre postazioni, i vostri nomi, basta andare sulla propria immagine, compaiono 3 puntini, si apre un menu a tendina in cui c'è il tasto rinomina, mettendo il proprio nome e cognome e magari anche l'azienda di provenienza, così sappiamo anche chi sono i partecipanti. Un'ultima cosa, se volete anche interagire con quello che verrà detto, potete farlo attraverso la chat, vedo che già più di qualcuno l'ha fatto. Tutte queste impostazioni le trovate nella parte bassa dello schermo, la chat nella parte centrale e potete scrivere un messaggio o ai relatori o anche a altri partecipanti. Questo è quanto. Grazie Lorenzo, saluto tutti i partecipanti e introduco subito l'assessore Rosolena, assessore al lavoro, formazione, istruzione, ricerca, università e famiglia per introdurre i lavori di questa importante giornata. Prego, assessore Rosolena. Sì, buongiorno a tutti. Io inizio ringraziando l'Agenzia Lavoro e Sviluppo Impresa per il lavoro che sta facendo di accompagnamento alla scrittura di questa nuova S3 e della visione complessiva che questa regione deve avere sul 2030. Ringrazio ovviamente la dottoressa Segatti e la dottoressa Uliana delle 2 direzioni regionali che continuano a lavorare e a coordinare in qualche modo questo percorso, anzi in tutti i modi questo percorso. Non voglio fare un saluto di prassi e di pragmatica e non voglio andare a ripetere quelle che sono le cose che ogni volta che si parla di S3 ci si trova a dire, ma sono molto interessata invece ad ascoltare quelli che sono i risultati delle attività dei gruppi di lavoro e li ascolterò tutti nel corso della mattinata cercando poi di collegarmi anche nel pomeriggio. La visione è quella che ci siamo più volte detti, è una visione che pensa a una regione più attrattiva, più equa, più competitiva, più vivibile. È una visione che riesce a far coesistere tutti i fondi strutturali e a far intrecciare e incrociare in maniera importante tutti i fondi strutturali sulla cui programmazione, nuova programmazione stiamo lavorando, facendo tesoro di quelli che sono stati i risultati della vecchia programmazione, ma facendo anche tesoro, ed è questa l'unica raccomandazione che io faccio, di quelli che sono stati gli errori delle precedenti programmazioni. Non vi parlerò della quadrupla elica né dell'Agenda 2030 perché le conoscete sicuramente con più dettagli e più attenzione di quanto ho potuto dedicare io e avete pienamente conoscenza di quella che è la sfida che in questo momento ci troviamo ad affrontare. Io vorrei semplicemente riuscire a trasmettere 2 aspetti importanti. Il primo è che in questo momento non parliamo solo di ricerca e innovazione in senso stretto, ma in realtà andiamo ad immaginare in itinere un contesto sociale completamente diverso da quello che abbiamo conosciuto fino ad ora. Anche questo non dirò. È facile parlare riferendosi a quello che stiamo vivendo, all'accelerazione nella quale ci siamo trovati ad operare e alla contestualizzazione molto diversa nella quale ci troviamo ad operare. Però ecco, a mio avviso la sfida in questo è molto più grande
e deve essere molto più grande del cercare di fare un ottimo lavoro. Deve essere la sfida a comprendere che il lavoro che viene programmato oggi avrà bisogno necessariamente di essere flessibile e sottoponibile a qualsiasi tipo di revisione, perché da oggi al 2030 possiamo immaginare quali saranno gli scenari, ma abbiamo avuto la dimostrazione che gli scenari possono cambiare e modificarsi da un giorno all'altro per motivi non strettamente connessi alla nostra volontà. La sfida grande è che questa regione deve lavorare rispetto a quella che è la sua visione, ma deve saperla contestualizzare anche in un ambito e un ambiente molto più ampio che ci porta inevitabilmente a doverci confrontare e a dover cogliere anche gli spunti interessanti e importanti di ciò che avviene nelle regioni limitrofe e negli stati limitrofi. E questa, secondo me, è la parte di salto di qualità, queste due fondamentalmente, la resilienza, la capacità di modificare, la capacità di inserirsi in un contesto molto più ampio, le due grandi sfide che abbiamo davanti. L'idea e ovviamente quello su cui credo sia necessario quindi concentrarsi è questa visione di collaborazione internazionale con tutte le realtà emergenti, con tutte le sfide emergenti, che non chiudano all'interno di un suo contesto già sicuramente aspetto toccato e analizzato dai tavoli di lavoro. Lo so perché le persone che li hanno coordinati e che ne hanno fatto parte hanno sicuramente questo tipo di visione, però ecco, il saper intrecciare, sovrapporre, immaginare nuove evoluzioni credo sia lo scopo fondamentale della revisione, della rivisitazione di tutta la S3. In questi giorni sto leggendo uno straordinario libro sulla nascita del fenomeno Bauhaus all'inizio del Novecento. La cosa straordinaria di quel fenomeno, che poi ha portato delle strategie di specializzazione intelligente che continuano a far scuola a distanza di 100 anni rispetto alla formazione del capitale umano, ai salti di qualità e ai salti di visione. La cosa straordinaria di quel fenomeno è stata la capacità di mettere insieme territori, mettere insieme esperienze e non concentrare all'interno di uno stesso territorio e di una sola esperienza tutto quello verso il quale quella generazione intendeva andare. Ecco, io credo che ci siano dei salti nella storia, dei salti e li definiscono sotto diversi aspetti e in molteplici momenti nel corso della storia dell'umanità. Credo che questo sia uno di quei salti nella storia e questo sia uno di quei momenti in cui bisogna saper immaginare, integrare e allargare tutta quella che è, seppur perfetta, seppur adottata e realizzata in maniera positiva, è stato fatto fino ad ora. È il momento in cui la contaminazione e l'idea che gli aspetti che andiamo a toccare non hanno vita a sé, non sono solo una parte della quadruplice elica, ma sono il contesto complessivo nel quale viviamo, sia lo scopo della revisione della S3. Per cui ascolterò con molto interesse le relazioni da adesso in avanti, auguro buon lavoro a tutti e ringrazio tutti per quanto già fatto. Grazie Assessore Rosolén, e direi che veramente è un ringraziamento da addetta ai lavori, nel senso che le parole che ci ha fornito ci consentono anche adesso di guidare il nostro ascolto di questi contributi con immaginare, integrare, allargare la visione, perfezionare, migliorare, contaminare, che sono gli indirizzi che lei ci ha dato e che veramente nel nostro ruolo di interfaccia tecnico sono fondamentali per
capire in che direzione poi spingere il lavoro che ancora ci aspetta. Presento il panel di relatori e l'agenda della giornata, quindi iniziamo con il gruppo di lavoro Fabbrica Intelligente, il coordinatore Saverio Maisto, direttore del Comet, ci illustrerà i risultati del suo gruppo di lavoro, a seguire AgriFood e Bioeconomia per Paolo Rovere, a seguire ancora Blue Growth, Logistica e Mobilità Sostenibile. Ve l'ho detto più volte, qui abbiamo allargato la visione e il raggio di azione di quello che poteva essere prima la nostra traiettoria legata solo alle tecnologie marittime, e infine Ambiente ed Energia con i due coordinatori Stelio Vatta, direttore generale dell'ARPA, e Matteo Mazzolini, direttore dell'APE FVG, mentre gli altri, che io dico colleghi perché siamo ormai una comunità di lavoro, Saverio Maisto e Paolo Rovere e Lucio Sabatini rispettivamente sono i responsabili dei distretti, scusate, dei cluster di riferimento. Quello che voglio dire in apertura e che ci deve aiutare nel coordinamento dei lavori di oggi è che ho dato, diciamo, nei lavori preliminari a questa giornata ci siamo dati la regola di non parlare della parte procedurale, e quindi io la esaurisco in premessa con questi numeri. Abbiamo coinvolto 300 soggetti in termini di enti negli 8 tavoli di lavoro, più di 350 persone fisiche che hanno poi partecipato ai diversi tavoli di lavoro. Sono state fatte 123 riunioni complessivamente e oggi esponiamo 34 traiettorie di sviluppo. Quindi la Regione, le 2 strutture coordinatrici, segretariato tecnico, servizio relazioni internazionali, agenzia ed area di ricerca hanno aiutato questo lavoro a stare dentro una cornice di legittimazione data dall'apertura e dalla partecipazione. Quindi riunioni, vi abbiamo portato a conoscenza anche nelle varie fasi con questi eventi aperti di quali erano gli step, raccolta anche di contributi attraverso una serie di questionari settoriali e generali. E quindi vorrei esaurire in queste poche parole di premessa il tema procedurale, il tema anche di legittimazione dei lavori che noi adesso andremo ad ascoltare, perché la richiesta che abbiamo fatto ai gruppi di lavoro oggi è di andare proprio a guidarci nei risultati del loro percorso di scoperta imprenditoriale, e quindi andando a rileggere i settori che gli sono, gli ambiti che gli sono stati affidati, quali sono le traiettorie di sviluppo che oggi portano alla nostra attenzione. Voglio anche presentare la collega che ovviamente conosciamo, la dottoressa Segatti, che è vice direttore centrale del lavoro, formazione, istruzione e famiglia, che chiuderà i lavori di questa sessione mattutina accompagnandoci nel comprendere qual è la fase poi successiva, dalle proposte all'approvazione della S3 aggiornata. E senza voler spoilerare, ma per guidare la vostra attenzione nell'ascolto dei risultati dei gruppi di lavoro, vi devo dire che il lavoro che oggi presentiamo è la parte che nel design thinking sarebbe quella di apertura e di raccolta di tutte le proposte, alla quale deve seguire, perché la regola europea ce lo impone, deve seguire una fase di selezione che sarà guidata dalla visione della regione e dai criteri di priorità che ci darà la regione. Quindi è importante oggi ascoltare immaginando che non tutto quello che è stato proposto potrà e dovrà entrare nella S3 aggiornata, e quindi è assolutamente importante che questa comunità di lavoro si sintonizzi su questo processo, un processo di ascolto, di raccolta, di scoperta, che però poi deve portare anche a una necessaria sintesi. Quindi con queste premesse di agenda, avendo risparmiato ai vari coordinatori di raccontarci gli step procedurali, darei subito la parola a Saverio Maisto per introdurci alle traiettorie di sviluppo proposte per Fabbrica Intelligente. E devo dire che io, che ho sbirciato tutte le 8 relazioni e tutti i materiali che sono arrivati, ho trovato grandi elementi di innovazione in questo settore, lo vedrete in particolare nel tema del human centered, che magari nel manifatturiero avanzato ce lo aspettavamo di meno, invece sta riscontrando una grande centralità. Prego Lorenzo di, penso, proporre le slide
e do la parola a Saverio Maisto, direttore del COMET, il cluster della metalmeccanica del Friuli Venezia Giulia. Buongiorno, grazie Lidia, buongiorno a tutti, grazie ancora per il coinvolgimento. Vado subito al dunque perché i minuti sono contati e i temi sono decisamente interessanti. Coordinare il tavolo fabbrica intelligente, devo dirvi la verità, non è stata una sfida facile. Eravamo sicuramente entusiasti dell'opportunità. Parlare di traiettorie intelligenti, in modo particolare di fabbrica intelligente, alla luce del momento storico che stiamo vivendo, è stata una sfida che ci è piaciuta e che speriamo di aver fatto al meglio. In prima battuta ci siamo chiesti che cosa si intende con fabbrica intelligente. Abbiamo cercato di definire il concetto di fabbrica intelligente, abbiamo cercato di effettivamente poter avere più chiaro cosa fosse fabbrica intelligente, che ovviamente, come diceva la direttrice, come diceva anche l'assessore, non può essere strettamente legato a un unico settore, per quanto il cluster faccia riferimento al settore manifatturiero della metalmeccanica, ma che deve essere più ampio possibile e possa essere più trasversale possibile, in un mondo, in una situazione che deve insegnarci a essere liquidi, si usa questo termine qua, in modo da adattarsi a ogni possibile soluzione. Beh, insomma, il gruppo di lavoro ha lavorato in maniera intensa e la definizione per certi aspetti che ci ha un po' confermato alcune sicurezze che avevamo, per altri aspetti invece ci ha un po' aperto gli occhi su alcuni aspetti che forse avevamo messo un pochettino da parte, sbagliando probabilmente in alcuni ragionamenti fatti nell'ultimo periodo, e che sicuramente condizionati dal momento storico che stiamo vivendo, che stiamo ancora vivendo, e gli ultimi mesi, quello che è successo, ci siamo resi conto che sicuramente la fabbrica intelligente è una fabbrica che adotta le tecnologie di Industria 4.0, che ha quindi un'importante connessione col dato, coi dati e con l'utilizzo dei dati, e quindi in qualche modo è interconnessa, interconnettibile, e quindi tutto il filone che va sotto il macro cappello Industria 4.0 rimane comunque importante per il nostro concetto di fabbrica intelligente, ma è anche un'azienda che è sicuramente etica, sicuramente sostenibile, e vedete che questa parola sostenibilità mi fa piacere che ci sono diversi amici con cui ci siamo confrontati su questa tematica, è al centro. E come un po' ha spoilerato la dottoressa Lidia Alessio Verni, che se fosse stata un'altra persona mi sarei arrabbiato, ma essendo lei io sono ben contento che l'abbia fatto, che ha l'uomo al centro. Quindi questa centralità dell'uomo è emersa in maniera forte e ci ha ovviamente fatto estremamente piacere. Prima vi facevo riferimento a un gruppo di lavoro. Il gruppo di lavoro è stato effettivamente chi operativamente ci ha aiutato a fare questi ragionamenti. Il gruppo di lavoro è stato condiviso con la regione, con l'agenzia e con Area Science Park, che in qualche modo ci ha chiesto di stare attenti a creare una sorta di equilibrio, se possiamo definirlo così, all'interno del gruppo di lavoro stesso. Chi c'era nel gruppo di lavoro? C'erano sicuramente le aziende, okay, selezionate con parametri oggettivi che potessero rappresentare tutto quanto la nostra regione, non esclusivamente aziende quindi metalmeccaniche, questo voglio dirlo. Abbiamo avuto la fortuna di poter lavorare fianco a fianco all'interno del gruppo di lavoro con aziende di altri settori, quali quello del legno arredo, quali quelli della nautica, quali quelli del digitale. Abbiamo avuto il piacere di collaborare con le università regionali, altro come posso dire, colonna portante del nostro territorio, con gli ITS regionali, con i parchi scientifici, ovviamente con Area Science Park, con la regione, con Friulia, con la quadrupla elica a cui faceva riferimento giustamente l'assessore in precedenza, ma anche col cluster tecnologico nazionale Fabbrica Intelligente, del quale siamo soci su delega della regione, e che in qualche modo ha dato un ulteriore importante valore al nostro gruppo di lavoro, anche perché, e faccio ancora una volta riferimento all'intervento introduttivo sempre brillante dell'assessore, ci ha permesso di avere nei primi incontri un confronto diretto con alcune regioni considerati benchmark interessanti di confronto, per poter ragionare effettivamente al di là della, come posso dire, stretto connessione del nostro territorio e della nostra regione. E quindi attraverso le varie riunioni, parte delle riunioni a cui faceva riferimento la dottoressa Lidia Alessio Verni, abbiamo avuto il piacere di confrontarci come posso dire, con regioni quali Lombardia,
Piemonte piuttosto che Marche e altre regioni. Andiamo subito quindi al risultato, ok? Come vi ha anticipato giustamente adesso, ho messo di riportarvi un abstract delle traiettorie evidenziandovi un'unica parola e farvi capire che è presente in tutte e quattro, sono 4 le traiettorie che abbiamo individuato, traiettorie che abbiamo proposto all'agenzia e quindi alla regione e ad Area Science Park. Soluzioni e tecnologie per innovazione di prodotto. Vi anticipo, queste 4 traiettorie prevedono una centralità sul prodotto, sul processo, okay, sui nuovi modelli di business, questo è molto importante per noi, e sull'importanza dell'uomo al centro. Quindi le traiettorie sono prodotto, processo, nuovi modelli di business e uomo al centro. Vado quindi nel dettaglio delle traiettorie. La traiettoria prima, che vede appunto la centralità nel prodotto, prevede tecnologie per la realizzazione e innovazione di prodotto nuovo o esistente mediante la ricerca, lo sviluppo e l'adozione di metodologie e soluzioni innovative, edge computing, 5G e intelligenza artificiale. Mi permetto di sottolineare quel nuovo esistente perché, e sapete chi ci segue in qualche modo quanto lo riteniamo strategico, la tematica del revamping digitale sarà sicuramente uno degli asset importanti che nei prossimi mesi andremo in qualche modo, grazie anche alle evoluzioni normative che sono quasi pronte a proporvi come opportunità concreta per le aziende manifatturiere della nostra regione. Quindi cosa emerge dalla nostra traiettoria? Sistemi smart e macchine smart, prodotti smart, sistemi robotici avanzati, tecnologie di meccatronica e automazione evoluta, lavorazioni innovative, materiali innovativi e trattamenti rivestimenti innovativi e ancora questo aspetto di sostenibilità che rimane al centro come se fosse trasversale tutte quante le traiettorie che abbiamo individuato. Quindi noi vogliamo che l'ingegnerizzazione sia data driven e abbia un'attenzione all'eco design. Cosa intendiamo dire? Che già nella progettazione dei nuovi prodotti vogliamo ricordarci che l'importanza del dato e il valore del dato, ma soprattutto la capacità di interpretazione dei dati, possono effettivamente essere al centro del processo di ingegnerizzazione della creazione del nostro possibili prodotti che possono essere legati alla fabbrica intelligente. Quindi in qualche modo andare a introdurre nuove funzionalità di prodotto, macchine e impianti con ovviamente un'attenzione alla cyber security. Anche questo è sicuramente frutto dell'evoluzione degli ultimi mesi che abbiamo vissuto tutti quanti. La seconda traiettoria invece è focalizzata sull'innovazione di processo, soluzioni e tecnologie per innovazione di processo appunto, miglioramento dei processi produttivi, quindi efficientamento produttivo tramite l'utilizzo delle tecnologie di intelligenza artificiale, in particolar modo con la valorizzazione dei dati. Abbiamo coronato questo termine grazie proprio a uno dei più importanti manager che abbiamo in regione, Data Driven Enterprises. Cerchiamo di metterlo al centro il dato per poterlo sfruttare. Purtroppo in molti casi le nostre aziende manifatturiere cominciano ad accumulare informazioni senza però saperle tradurre, che è come avere fatto solo una parte del percorso di digitalizzazione fondamentale per le aziende, ma soprattutto il dato al centro di un percorso che poi possa dare all'uomo la possibilità di prendere la decisione finale, quindi l'adozione e sviluppo di nuove soluzioni finalizzate al decision support system. Cosa vuol dire? L'uomo prenderà la decisione, ma il dato deve darci delle informazioni molto chiare e molto semplici per certi aspetti, per semplificare la decisione, fare in modo che sia ottimizzato, quindi l'accumulo del dato, trasformandolo in informazione utile. Big data collection e management, produzione ad alto valore aggiunto, cyber security, ancora una volta evidenziato in giallo la sostenibilità. Altro aspetto molto importante è la terza traiettoria che proponiamo, che prevede la possibilità di rivedere i modelli di business. Quindi in qualche modo troverete parole quali possono essere progetti di supply chain, quindi di filiere che possono essere in qualche modo interconnesse, nuovi modelli di business, open innovation e perché no servitizzazione. Quindi leggiamolo un attimo insieme: metodi, soluzioni e tecnologie per la gestione e lo sviluppo dell'organizzazione aziendale, per il ripensamento dei processi di fornitura, la collaborazione verticale e orizzontale tra aziende e l'implementazione di nuovi modelli di innovazione di tipo aperta. Cosa ci permettiamo di sottolineare? Cosa è emerso del gruppo di lavoro? Abbiamo bisogno assoluto
di comprendere, e questo vogliamo che sia molto chiaro, che i confini aziendali non sono più dati esclusivamente dalle mura del capannone della nostra azienda. Dobbiamo aprire le nostre aziende attraverso processi che possono essere collaborativi sia in maniera orizzontale sia in maniera verticale. Sicuramente la digitalizzazione ci aiuta se sappiamo cavalcarla, questa opportunità, altrimenti la dobbiamo subire, altrimenti effettivamente rischiamo di avere un passo più lento rispetto a quello del mercato. Il concetto di seletizzazione è un concetto che in qualche modo noi respiriamo come territorio, come imprese, da sempre, una grandissima attenzione al servizio al cliente, molte volte non siamo capaci però di renderlo effettivamente integrato nel nostro business. La quarta e ultima tecnologia, penso che stia più o meno scadendo anche il mio tempo, quindi scusate se sono andato un po' lungo, è appunto, come dicevo, l'uomo al centro. Questo è molto importante. Si ritiene necessario avere la regola tutta quanta, perché so che c'è appunto anche l'assessore di riferimento giusto per quanto riguarda il mondo formativo. Si ritiene necessario lo sviluppo di competenze nuove e aggiuntive. Cosa vuol dire? Sono quindi da tenersi in considerazione tutti i piani di formazione pratici e o teorici, finalizzati ad accrescere le skill manageriali digitali, le soft skill e le skill legate alla sostenibilità ambientale, indispensabili per consentire la proficua adozione e l'implementazione delle tecnologie. Si intendono inoltre lo sviluppo di sistemi di collaborazione di interfaccia uomo-macchina, Human-Machine Interface, lo sviluppo della sicurezza dell'ergonomia di lavoro digitalizzato, orientato all'interazione più efficace ed efficiente appunto tra uomo e nuove tecnologie, anche in un potenziale ottica smart working. Ovviamente questa frase, come potete capire, è molto condizionata dal periodo che abbiamo vissuto negli ultimi mesi, le ultime settimane. Sono inclusi lo sviluppo e l'introduzione e l'applicazione di metodi e strumenti per la digital and green reskilling del capitale umano, anche in considerazione del suo invecchiamento attivo, active aging. Perché questa traiettoria è così importante? Il rischio era quello di riempire per certi aspetti le aziende con tecnologie nuove senza avere le competenze, e se diciamo che l'uomo al centro ne siamo veramente convinti, capaci di sfruttare al meglio le tecnologie che abbiamo messo a disposizione delle nostre aziende. E credetemi, utilizzare la macchina nuova, passatemi il termine, nel modo vecchio vuol dire non sfruttare meglio quella competenza. Quindi il reskilling, se vogliamo, o l'upskilling per certi aspetti, delle competenze dell'uomo, delle nostre risorse umane, è centrale per poter fare in modo che la fabbrica diventi effettivamente intelligente. Concludo dicendo semplicemente che il lavoro è stato particolarmente apprezzato nella modalità, poi ovviamente i risultati e la selezione non spetta a noi, ma per noi è stato un onore poter lavorare a fianco dell'agenzia, della regione e di Area Science Park in modo particolare, che il 5 di febbraio siamo stati invitati dal Cluster Tecnologico Nazionale Fabbrica Intelligente a partecipare a un convegno dove le tematiche sono appunto la resilienza e la sostenibilità e vengono portate attraverso questo convegno nazionale, gli incontri con i protagonisti. Il cluster Comet in rappresentanza di Friuli Venezia Giulia potrà raccontare la propria esperienza di come anche le traiettorie S3 sono in qualche modo disegnate alla luce della nuova normalità, passatemi il termine, e come un veloce e concreto approccio a permettere alle aziende di reagire a questa situazione che diventa sempre più veloce, caotica, digitale, sostenibile e con l'uomo al centro. Io avrei concluso, se non ci sono domande, rimango qua ovviamente connesso e vi ringrazio per l'attenzione. Grazie Saverio. Effettivamente l'ultima traiettoria credo che sia quella che segna di più l'evoluzione che c'è stata nell'ambito un po' di riferimento, anche se chiaramente non è sovrapponibile a quelli che avevamo nell'attuale S3. E quindi mentre si prepara Pierpaolo Rovere per il suo intervento, io ti chiederei un piccolo commento su qual è la distanza che tu vedi tra la S3 che hai in qualche modo vissuto da protagonista anche nell'attuale programmazione e i risultati di questo tavolo di lavoro. Cioè l'aggiornamento ha un grande contenuto, l'hai potuto misurare? Io ti faccio questa controbattuta qua, se posso, Lidia. È talmente veloce il mondo
che poter confrontare con quello che è successo nel frattempo, l'ultima rivisitazione delle traiettorie, quelle in essere, come le definite tu, rispetto a quelle che abbiamo pensato questa volta qua, vedo un mondo che veramente, passami il termine, si è stravolto. Probabilmente rispetto all'ultima volta siamo stati meno focalizzati esclusivamente a interconnettere le aziende per certi aspetti, rendendole tra virgolette intelligenti. Qua stiamo dicendo attenzione, le macchine interconnesse hanno dei dati, vogliamo utilizzarli al meglio, altrimenti siamo zoppicanti, non abbiamo completato effettivamente la digitalizzazione, e ricordiamoci che l'uomo è al centro, quindi sicuramente nuovi modelli di business che possono anche sfruttare effettivamente quei dati, ma se non mettiamo l'uomo al centro con le competenze corrette, rischiamo di aver non completato al 100% il processo che rende effettivamente le nostre fabbriche più competitive e, come dice appunto nel gruppo di lavoro, intelligenti. Quindi effettivamente rischiamo di avere delle aziende che non hanno completato e non rischiano più di essere sul mercato. Mi permetto solo di farti una battuta. Se prima del Covid, della pandemia, c'era la possibilità ancora di pensare a di mettere sul mercato macchine che effettivamente non erano ancora interconnesse e in qualche modo una fetta di mercato poteva ancora andare a pescare quelle tipologie di macchinario lì, abbiamo la percezione che oggi il mercato non possa più prendere in considerazione quasi completamente macchine che non sono interconnettibili, interconnesse con controlli da remoto, piuttosto che anche alla luce di quello che abbiamo vissuto. Dobbiamo reagire, dobbiamo fare in modo che questo utilizzo del dato, quest'uomo al centro, questo upskilling diventi un'opportunità, altrimenti o, come diciamo spesso, o lo subiamo o lo cavalchiamo, e noi dobbiamo cavalcarla questa opportunità, altrimenti rischiamo poi di rimanere schiacciati. Grazie Saverio. Con un minuto di lei siamo adesso ad affrontare il settore dell'agri-food e bioeconomia. Lo guardo io stesso perché anche qui le nuove classificazioni degli ambiti sono molto molto sfidanti e ampie significativamente rispetto all'attuale S3. Quindi la parola al direttore del Parco Agroalimentare FVG, Agri-Food e Bioeconomy Cluster Agency, Pierpaolo Rovere, per Pronto? Ci sentite? Prego, dottor Rovere. Sì, abbiamo avuto un buco di rete. Allora, buongiorno, chiederei alla regia di passare direttamente alla diapositiva numero 4, così saltiamo tutta la parte metodologica che appunto abbiamo sintetizzato all'inizio. Bene, allora, innanzitutto, sì, il settore è molto ampio, come giustamente ha detto la dottoressa Verni, perché aggiungendo la componente bioeconomica al settore agroalimentare avanti ancora di una, grazie. Aggiungendo ancora il settore della bioeconomia, il settore diventa estremamente ampio. L'altra cosa di cui ci siamo accorti proprio in seguito alla pandemia e al lavoro che la nostra agenzia sta portando avanti per conto della regione sul discorso del marchio regionale, è che quando noi cominciamo a considerare tutto il settore della bioeconomia e consideriamo anche il settore, diciamo così, sottostante o che viene dopo, cioè quello della distribuzione alimentare e dell'uso della componente alimentare, effettivamente stiamo manipolando il settore che in Regione Friuli-Venezia Giulia nella sua interezza ha il maggior numero di occupati e ha anche un grosso valore che ormai diventa paragonabile con quello del manifatturiero. Per cui questo nuovo settore è estremamente articolato e va a toccare, diciamo, delle zone di coesistenza con altre aree che sono emerse durante questa fase di consultazione e che ci hanno, diciamo così, portato ad un confronto estremamente interessante e, secondo me, ci ha permesso anche di completare poi il nostro lavoro, rapportandoci anche con altri gruppi di lavoro. Quindi qua c'è leggermente lo schema, c'è riportato lo schema dell'attività fatta proprio per evidenziare che proprio per estensione dell'area di riferimento siamo andati poi a, diciamo, discutere elementi di quanto raccolto anche con i cluster nostri, chiamiamoli fratelli, che presidiavano le altre aree di analisi, quindi con il cluster Legno Arredo, con il cluster Mare, con il cluster CDM. Sicuramente ci sono stati dei momenti di confronto e di collaborazione molto molto interessanti. Poi ovviamente anche il gruppo del turismo e il gruppo dell'ambiente, perché nonostante tutto l'agroalimentare comunque e anche il settore della bioeconomia hanno un valore molto importante nell'ambiente e una realizzazione di valore molto importante quando passiamo poi sulla parte turistica. Quindi questo è un po' per riassumere il percorso fatto. La prossima, prego.
Quello che abbiamo fatto è stato quello di suddividere necessariamente tutto questo, diciamo, mondo in una serie di gruppi che sono stati resi omogenei per competenze in modo da poter innescare un percorso di rivisitazione del lavoro fatto nel 2016 e suo aggiornamento in maniera molto efficace. Tenete presente che la filiera agroalimentare specialmente è una filiera che durante, diciamo così, il primo lockdown, quindi il primo anno della pandemia, è andata incontro a dei percorsi molto particolari. Perché? Perché è una filiera che ha continuato comunque a lavorare, quindi non andando mai in lockdown di fatto, se non per la parte ORECA, quindi per la parte, diciamo, distributiva finale, però ha dovuto affrontare dei grossi problemi che sono stati ovviamente connessi non solo con la gestione delle maestranze, che è stato un comune denominatore per tutte le imprese, ma più che altro con la gestione delle filiere. E si è capito quanto sia strategico il settore alimentare per diciamo, uno Stato come l'Italia, che seppur si trova in Europa, comunque rimane oggi come oggi dipendente per circa il 60% della propria, diciamo, volume di biomassa alimentare da forniture che arrivano dall'estero. Quindi questo ha portato molte imprese in quest'anno trascorso in pandemia a ripensare completamente alle catene di fornitura. Questo è avvenuto non solo a livello regionale, ma è avvenuto anche a livello nazionale. Per chi di voi è un po' attento anche ai claim pubblicitari che sono apparsi negli ultimi mesi, avrete avuto la chiara ed evidente sensazione che tutti quanti si stanno rifocalizzando sulla possibilità di utilizzare filiere a basso chilometraggio. Non dico chilometro zero perché è impossibile, ma sicuramente a basso chilometraggio. Passando poi quindi alla successiva, ecco, questi sono i tavoli che abbiamo attivato con i nostri, diciamo, vicini per quanto riguarda le aree di competenza e che secondo noi hanno portato, anche con il contributo della Direzione Agricoltura che ha seguito tutto il percorso passo passo, ad una non solo rivisitazione delle traiettorie, che era quello che ci era stato chiesto, ma praticamente ad una loro riscrittura che ha portato, ovviamente come proposta, certamente, che ha portato ad un livello secondo noi un pochettino più alto della dicitura di queste traiettorie, perché ci ha permesso di estrarle dalla contingenza specifica di ciascun gruppo, di ciascuna impresa, di ciascuna richiesta, cercando di avere una visione un pochettino più ampia, ovviamente che ci permettesse anche di allinearci sia con il livello nazionale, perché sappiamo che la bioeconomia a livello nazionale in quest'anno che è trascorso, seppur con le incertezze che ci sono state a livello governativo, ha avuto vari bandi di finanziamento che potevano essere, diciamo così, sfruttati dal nostro territorio, ma anche a livello europeo dove sono state attivate un paio di partnership S3 a cui la nostra regione partecipa, che sono molto interessanti. Quindi passerei velocemente all'analisi delle traiettorie proposte. Allora, la traiettoria numero 1 che un pochettino ricalca quanto previsto nella versione S3 del 2016, però lo fa in maniera un pochettino più ampia, la possiamo sintetizzare in questa dicitura: sviluppo di un approccio bioeconomico integrato per l'aumento di valore delle risorse territoriali, favorendo la sicurezza, safety and security delle produzioni e la resilienza delle catene del valore del sistema imprenditoriale regionale, attraverso l'integrazione di interventi di innovazione sulle filiere sostenibili e circolari, capaci di portare valore al consumatore. Qua già trovate dei termini completamente nuovi rispetto alla versione precedente. Parliamo ovviamente di sostenibilità e circolarità, che per il settore agroalimentare sono viste dal punto di vista economico, ambientale e sociale da tutti quanti. Poi noi abbiamo riportato tutte le, diciamo, parole d'ordine e le sentenze che abbiamo raccolto nel percorso in una declinazione chiamata roadmap, che è specifica per la traiettoria. Tenete presente che le roadmap che trovate sottostanti ciascuna traiettoria hanno di fatto la duplice declinazione per la parte primaria e per la parte di trasformazione e distribuzione, che sono tipiche di questo settore. Per cui se andiamo sulla parte primaria abbiamo un'agricoltura e un allevamento inclusive della silvicoltura, acquacoltura e maricoltura sostenibili, con riferimento all'agroecologia, realizzazione considerando anche i cambiamenti climatici, costieri, lagunari, la fertilità dei suoli e la disponibilità idrica. Come vedete, questa è la parte primaria. Se poi passiamo alla successiva, avete la parte di declinazione relativa al settore della trasformazione e distribuzione, e che riporta ovviamente l'innovazione attraverso l'efficienza dei processi aziendali di filiera, e qui ritroviamo elementi toccati anche dalla presentazione precedente,
il packaging e la conservazione, la tracciabilità e l'identificabilità, la sostenibilità ambientale dei materiali e prodotti utilizzati, la funzionalizzazione delle componenti, l'applicazione di tecniche biomolecolari avanzate, la creazione di alimenti nuovi, e qui abbiamo anche la condivisione di una roadmap specifica col CBM, la riduzione delle impronte chimica e idrica estremamente importanti oggi nel nostro settore, la collaborazione con professionisti, altro elemento molto importante emerso, che il settore è comunque un settore dove sono presenti delle professionalità che vanno giustamente coinvolte nei processi di innovazione, che non sono soltanto quelli dei ricercatori, ma sono anche tutte quelle dei consulenti che seguono questo settore, e nuovi strumenti di promozione connessi alle attività economiche del territorio anche attraverso l'approccio leader. Questo è stato richiesto espressamente dai territori, cioè la possibilità di coordinare meglio l'innovazione con gli strumenti presenti e in particolar modo nel nostro settore l'approccio leader che copre circa il 50% della superficie regionale. Passando alla traiettoria numero 2, anche qui abbiamo diciamo, una traiettoria che ricalca un po' quella che era la vecchia traiettoria diciamo, del 2016. Abbiamo la valorizzazione delle potenzialità del territorio sostenendo lo sviluppo di comunità locali smart e resilienti. Questa è una cosa che è emersa, quindi non parliamo più di impresa, ma parliamo dell'integrazione dell'impresa rispetto alla propria comunità, che deve essere più smart e più resiliente. Nel pieno rispetto alla biodiversità, altro elemento strategico per il nostro settore, degli ecosistemi montani, rurali e costieri, integrando nello sviluppo economico, sociale ed ambientale i concetti di circolarità e sostenibilità delle catene del valore bioeconomiche allargate, quel concetto che abbiamo detto prima, ovvero comprensive della logistica, della distribuzione e della commercializzazione. Tale obiettivo potrà essere raggiunto attraverso la produzione di bioenergia da fonti rinnovabili, di nuovi prodotti biobase, lo sviluppo di filiere di valore sociale con l'impiego di tecnologie innovative, incluso le bioraffinerie. Qui vedete che sono stati introdotti tutta una serie di nuovi concetti che hanno de facto aggiornato la traiettoria e che hanno permesso di introdurla in quelli che sono i nuovi diciamo, trend o le nuove sfide che sono state presentate proprio in seguito alla situazione pandemica. Si dovrà particolarmente tenere presente i seguenti domini: la produzione di risorse rinnovabili provenienti dall'agricoltura, dall'allevamento, dalla solicoltura, dalla maricoltura, dall'acquacoltura, in tutto il ragionamento che abbiamo fatto con gli altri cluster, l'utilizzo di sottoprodotti dei processi produttivi e delle materie prime e seconde end of waste raccolte sul territorio regionale anche attraverso diversi sistemi di conferimento agli impianti di recupero di rifiuti o riutilizzo di beni e prodotti derivanti comunque dal territorio, e questo è tutto il ragionamento fatto con i colleghi dell'ambiente, e il destino degli esuberi end of life, andando a distinguere fra questi due elementi della bioeconomia non solo agroalimentare, garantendo l'aumento di circolarità anche a favore delle fasce deboli. Ecco, questo è un elemento molto importante che è emerso quando le nostre traiettorie hanno anche una fortissima componente sociale, ovvero sia il fatto che l'alimentazione non sia più soltanto un bene inteso come bene commerciale, ma anche sia inteso come bene sociale del nostro territorio. Passando poi all'ultima delle traiettorie proposte e riviste, è quella che nella passata programmazione parlava del digitale, introduzione dei sistemi innovativi di raccolta, integrazione, condivisione e distribuzione dei prodotti e delle informazioni ad essi correlate, logistica diretta ed inversa o accoppiata dei prodotti e del dato, al fine di creare valore per tutte le componenti della catena bioeconomica allargata. Questo percorso, che era già stato tracciato nel 2016, oggi, come giustamente ha detto Saverio prima, è estremamente importante per tutte le attività produttive, perché altrimenti tutta la parte di digitalizzazione non riesce a mettere a terra il proprio valore. Quindi la declinazione, che è divisa in 3 parti, tale obiettivo strategico potrà essere raggiunto con lo sviluppo e la validazione di nuovi modelli di business attraverso la disponibilità di dati open resi fruibili da terze parti o da privati, anche in considerazione dei nuovi sistemi di distribuzione dei prodotti e delle situazioni di consumo. E qui avete tutto il fenomeno dell'e-commerce, dell'home delivery, che nel nostro settore hanno imperato e lasceranno sicuramente un segno nei prossimi anni, o derivanti dalla necessaria resilienza alle comunità locali. L'agevolazione della raccolta e la condivisione dei dati relativi alle catene del valore bioeconomiche allargate da parte di soggetti pubblici che, al fine di incrementare il valore delle produzioni anche attraverso la collaborazione con privati, rendano fruibili alle imprese le informazioni elaborate. Questo è un altro elemento strategico nel settore agroalimentare, che è quello di poter fruire delle informazioni che provengono dal consumatore,
in modo chiaro e democratico, perché questa informazione permette poi all'impresa di rielaborare le proprie strategie in tempo reale, cosa che, vista la mutevolezza degli scenari, e qui mi rifaccio esattamente a quello che ha detto anche Saverio prima, è estremamente strategico per il nostro settore. Ovviamente l'informazione ai consumatori sui prodotti della bioeconomia, non solo agroalimentari, anche in riferimento agli attori della catena del valore, non solo professionali, alla tracciabilità, all'origine, ai valori nutrizionali e agli aspetti di sostenibilità e circolarità, e coinvolge nella creazione di valore anche tramite strumenti digitali di dialogo e raccolta dati. Questa è una forte richiesta che è giunta dal mondo, diciamo, della società di categoria, specialmente di quelle dei consumatori, che molto spesso hanno visto in passato un mondo della produzione che era attento al consumatore semplicemente quale acquirente, ma poco attento al consumatore quale, diciamo, beneficiario dello sforzo fatto. E qui si riporta a quello che dicevamo prima, quindi la necessità di costruire un ponte migliore che forse le tecnologie digitali ci permetteranno di migliorare nei prossimi anni. Ecco, qua sono un po' velocemente le traiettorie con la relativa declinazione che sono state rielaborate e che noi proponiamo alla valutazione ovviamente del passaggio successivo. Grazie per Paolo Rovere. Siamo perfettamente nei tempi, anzi con un minuto in più che ti chiederei di dedicare in questo caso a evidenziare quanto il digitale effettivamente e il valore del dato secondo te si sia manifestato di più nella sua importanza anche in questo settore. Mi sembra che effettivamente ci sia un'evoluzione anche rispetto alle attuali traiettorie. Sì, diciamo che nel settore agroalimentare l'AI 4.0, specialmente nel settore della trasformazione, ha stentato molto a, diciamo, prendere piede negli anni scorsi, cioè veniva vista come la possibilità di acquistare nuovi impianti con il relativo sconto, ma sicuramente non veniva acquistato per sfruttare il dato digitale, soltanto i grandi gruppi facevano questo. Quello che è successo con diciamo così, la pandemia è stato un salto in avanti repentino di tutto il settore, specialmente delle piccole aziende, che si sono dovute, diciamo, reinventare tutto il sistema di distribuzione e di marketing dei propri prodotti e hanno scelto ovviamente la strada del digitale. Questo, diciamo, banale, se volete, passaggio, che poi tanto banale non è, che come dicevo lascerà un segno, ha comportato poi un ripensamento a posteriori di tutta la filiera produttiva e ha cominciato a dare valore all'informazione digitale raccolta praticamente dal campo, come abbiamo detto, fino alla forchetta, no? Che poi è la strategia che a livello europeo si sta portando avanti, creando veramente un valore e creando un valore su una fornitura che a questo punto può avere un maggior valore se è territoriale e può quindi giustificare un approvvigionamento in sistemi produttivi primari come il nostro, che purtroppo hanno dei costi produttivi non sempre competitivi con quelli, diciamo, al di fuori della comunità europea o comunque dei paesi dell'est della comunità europea, ma che attraverso il digitale riacquistano un valore molto importante, quindi una resilienza che non è più soltanto economica, ma è anche dal punto di vista proprio del valore intrinseco dei prodotti stessi. Grazie, dottor Rovere. Passo quindi la parola a Lucio Sabattini, CEO del Maritime Technology Cluster FVG, per introdurci alle traiettorie di sviluppo elaborate dal gruppo Blue Growth, Logistica e Mobilità Sostenibile. Come abbiamo visto negli incontri precedenti, questo gruppo di lavoro ha visto ampliare il focus appunto dalle tecnologie marittime a un ragionamento complessivo anche sulle infrastrutture, la logistica e la mobilità, e però devo dire dentro a questo mondo molto vasto ha saputo già concentrare le proprie proposte, ce l'aveva un po' anticipato negli altri incontri, negli altri eventi, e troverete anche, credo, molto interessanti le proposte anche di strumenti nuovi in qualche modo da valutare nella S3. E già ce le aveva anticipate nei precedenti incontri, parlando anche di elementi, diciamo, di normazione di settore. E qui vedrete che ci sono anche piattaforme settoriali di servizi aggregati, gemelli digitali, quindi ascoltiamo con grandissimo interesse. Prego. Grazie, buongiorno a tutti e a tutte. Possiamo passare già alla slide successiva. Il gruppo di lavoro diciamo, ha affrontato l'ampliamento in parte, comunque sia costruendo un percorso
per evitare il più possibile duplicazioni, soprattutto per tutto ciò che la Blue Growth in realtà si occupa di bioeconomia e quindi anche di alimentare, piuttosto che di essere l'ambito di, diciamo, di generazione di nuovi medicinali o prodotti per la parte per il mondo della salute, e così per la parte turismo abbiamo, diciamo, enucleato da questo grandissimo mondo Blue Growth, che in realtà poi è in via di dismissione come titolo, almeno a livello europeo, ma anche a livello nazionale, concentrandoci sulle attività legate all'uso del mare come ambiente di lavoro e di trasporto. Andiamo avanti. In questo senso proponiamo anche che un'eventuale traiettoria area tematica si concentri sulla parte di mobilità sul mare e di tutto quello che è la connessione tra il marittimo e il terrestre. Questo sia in linea con quello che sta avvenendo a livello europeo, sia più in generale in linea con quella che è un obiettivo internazionale, e che è quello di mantenere una elevata capacità di mobilità, che è quello che distingue la nostra società attuale, lockdown a parte, mantenerla ma raggiungendo quel livello di sostenibilità che oggi non è possibile, e il trasporto marittimo in particolare, che è il trasporto del 90% delle merci a livello mondiale, è il trasporto marittimo, e soltanto il 10% è trasporto terrestre in termini di tonnellate trasportate. Il marittimo è il secondo settore, quindi il settore della mobilità marittima, turistica e commerciale, è il secondo settore per componenti di inquinamento a livello mondiale, quindi dopo l'agricoltura. Quindi questo qui è un fatto fondamentale, è un fatto che ci chiede da qui a 10 anni, stando, diciamo, all'Agenda 2030 dell'ONU e ai programmi europei, di voltare pagina. Voltare pagina, andiamo avanti, significa capire quali sono i punti di forza, di debolezza, le opportunità, criticità a livello territoriale, per poter identificare quali sono i segmenti di questo voltare pagina sui quali il nostro territorio può dare un contributo significativo, quindi essere leader e non follower, e su quali segmenti il nostro territorio può investire può investire nell'immediato per averne un vantaggio competitivo. Questi sono stati i due driver che hanno guidato il gruppo di lavoro, al di là dei driver tecnologici, se vogliamo chiamarli così, che ci vengono dalla partecipazione di Mare FVG come coordinatore del settore marittimo del cluster tecnologico nazionale, la partecipazione di Mare FVG nel cluster europeo Waterborne, e comunque sia la competenza di tutti gli attori territoriali, che è una competenza enorme. Considerate che il territorio vede in questa filiera marittimo e connessioni terra-mare più di 1100 imprese e un tasso di grandi e medie imprese assolutamente inusuale nei numeri normali diciamo, dei segmenti delle filiere regionali, perché parliamo di un 15% di grandi e medie imprese contro, a livello nazionale, le grandi e le medie imprese sono meno del 6% del totale delle imprese, e a livello regionale sono numeri molto simili. Voltiamo pagina, perché sto correndo per arrivare ai contenuti. La definizione delle traiettorie è stata fatta riprendendo i 3 pilastri della strategia europea REACT-EU, quindi della transizione a una nuova normalità, che sono la transizione verde, la transizione digitale
e lo sviluppo della capacità di resilienza dei territori. E le traiettorie che abbiamo individuato sono, diciamo, queste tre, e adesso le vediamo declinate nel dettaglio e andiamo sui contenuti. Transizione verde. Transizione verde è il capitolo che più di tutti gli altri è il cuore del programma Horizon Europe. In questa idea espressa prima di addizionalità del sistema territoriale, quindi della capacità di concentrarsi su delle attività che non siano già, tra virgolette, sostenute dal livello europeo, abbiamo, che tra l'altro, scusatemi, faccio un inciso, per quello che riguarda la transizione verde e un sistema di trasporti che è necessariamente mondiale come quello marittimo, non possono esistere soluzioni verdi locali, perché i mezzi devono muoversi e quindi devono trovare delle soluzioni compatibili, devono avere delle soluzioni compatibili con tutto il sistema della mobilità e non quindi localizzate. E immaginate anche nel più piccolo un'imbarcazione pensata per un combustibile specifico disponibile in Friuli Venezia Giulia, nel momento in cui arriva già semplicemente in Croazia si troverebbe in difficoltà se non fosse disponibile anche lì quello stesso tipo di combustibile. E quindi capite che tutto quello che è combustibili, piuttosto che sistemi di alimentazione energetica, eccetera, eccetera, sono delle tematiche per cui solamente delle soluzioni almeno a livello europeo, standardizzate almeno a livello europeo, hanno significato. Quindi ci siamo concentrati su tre elementi che sono fondamentali per il nostro sistema territoriale. Uno, lo sviluppo di processi produttivi efficienti da un punto di vista energetico, che è un tema molto dolente nelle costruzioni nautiche e navali e di tutto ciò che poi finisce a bordo, senza dimenticarsi, insomma, che le navi che vengono costruite in regione sono delle città galleggianti o delle ville galleggianti. Il tema della nautica elettrica è un obiettivo europeo che da qui al 2030 l'intero parco nautico sia stato trasformato all'elettrico. Beh, la regione Friuli Venezia Giulia potrebbe essere un'apripista in questo senso, sia perché ha un sistema della nautica molto ben organizzato e quindi molto più facilmente diciamo indirizzabile a una trasformazione, sia perché in regione esistono le competenze, ma vanno aggregate, per sviluppare le tecnologie e i prodotti per la trasformazione elettrica della nautica, senza dimenticare che una nautica elettrica potrebbe essere un hub energetico per la regione stessa, perché di fatto il sistema nautico è un sistema molto estensivo ma molto poco utilizzato, considerando, non so, gli yacht, normalmente le barche vengono utilizzate per il 10% del tempo utile nell'arco dell'anno, quindi nel resto del tempo possono essere un sistema di accumulo energetico fondamentale per lo sviluppo della rete energetica regionale, che oggi ha dei grossi limiti di accumulo delle energie rinnovabili. Terzo punto non trascurabile è la manutenzione dei fondali dei canali portuali, che in questo momento è un cruccio per tutto il sistema della nautica regionale e soprattutto è un vincolo e un limite per la sua crescita, che può essere affrontato mettendo in campo tecnologie del tutto innovative e del tutto disruptive rispetto al tradizionale dragaggio. Tutti questi tre temi, ma come tutte queste tre linee di azione, come abbiamo chiamato noi, si portano dietro, ma come tutti gli altri dopo, e non lo ripeterò, si portano dietro un salto di qualità a livello di competenze, perché significa aggiungere un layer fondamentale per tutti gli addetti ai lavori e per le nuove generazioni di addetti ai lavori,
che è il layer del pensare sempre alla sostenibilità, cosa che fino ad oggi è stata fatta, diciamo, un po' con la mano sinistra, diciamo così. Andiamo avanti. La transizione digitale. La transizione digitale nel mondo diciamo, del sistema della logistica e nel sistema marittimo non si limita alla gestione del dato. Anzi, forse la cosa più importante è la capacità di modellazione di sistemi che sono infinitamente complessi, infinitamente più complessi di qualsiasi prodotto, di qualsiasi altra filiera industriale. Sono complessi come è complessa una città galleggiante diciamo, inserita in un sistema di traffico mondiale. Quindi c'è un problema di modellazione che è un problema fondamentale, il problema infatti di quello che chiamiamo gemelli digitali, in realtà è un problema di modellazione prima ancora che di conoscenza del dato, ed è un problema di interconnessione, quindi un problema di telecomunicazioni, non soltanto un problema di ottimizzazione del trasferimento del dato, non soltanto un problema di dati. È un tema su cui a livello mondiale si sta lavorando tantissimo, per esempio nell'ambito portuale esiste un programma europeo apposta per la connessione dei sistemi portuali e dei sistemi logistici internazionali. Ci stiamo concentrando, cioè proponiamo alla regione di concentrarsi sul sviluppo diciamo, degli strumenti di progettazione a intero ciclo di vita, quindi strumenti di progettazione che siano capaci di non pensare soltanto al prodotto, ma all'intera vita del prodotto, quindi anche alla progettazione di tutto quello che avverrà nella sua vita fino allo smaltimento finale, fino al riciclaggio, riuso finale di tutti i componenti. E parliamo di prodotti in cui ci sono centinaia di migliaia di componenti, se non milioni se andiamo a livello di dettaglio, diciamo a livello di viti e bulloni. Lo sviluppo della modellazione del sistema regionale, porto, interporto, rete ferroviaria, ambiente che, diciamo, che circonda questo sistema, e quindi monitoraggio anche dell'ambiente. E un terzo tema piccolo ma assolutamente non trascurabile, perché le nuove generazioni non amano la proprietà ma preferiscono avere l'uso dei beni di cui hanno bisogno, e le generazioni, diciamo, che sono cresciute con questo concept di vita sono quelle di oggi, che oggi, diciamo, stanno diventando autonome, e la regione è molto debole su questo sviluppo dello sharing per tutta la parte nautica, essendo piuttosto impostata sulla proprietà del mezzo. E su questa qui è un'azione piccola, ma è un'azione che secondo noi può avere, piccola da un punto di vista tecnologico, ma può avere dei ritorni in termini di turismo notevolissimi. Andiamo avanti, terza linea d'azione. Terza linea d'azione si basa sullo sviluppo della resilienza del territorio, con due tipologie di interventi completamente diversi. Da un lato abbiamo registrato, ma diciamo lo sappiamo, che c'è una elevata capacità del sistema scientifico, ma anche un elevato gap tra il sistema scientifico e il sistema industriale, e una debolezza di partecipazione diciamo, all'universo della programmazione europea. Per intervenire su questo serve veramente creare un sistema di supporto alle imprese nel confrontarsi con i sistemi scientifico regionale e con il mondo esterno di grande portata. In parallelo, due temi fondamentali su cui il nostro territorio può essere distintivo e essere una base
veramente un leader, il tema dei materiali e il tema della domotica e dell'automazione dei sistemi di bordo e del sistema nave. Sono due asset su cui il territorio ha grandissime competenze e oggi è chiuso un po' troppo su se stesso. Possono essere due asset su cui lavorare per portare il nostro territorio ad essere leader mondiale su questi due segmenti tecnologici. Chiudo velocemente. Ci siamo resi conto che diciamo, l'esperienza pregressa, diciamo almeno degli ultimi 2 programmi regionali, si è concentrata molto su progetti piccoli e su progetti che segmentano l'intero processo di innovazione che è programmato dalle imprese tra una parte iniziale, una parte di capitalizzazione dei risultati, poi l'investimento in mutazioni organizzative. Sono tutti processi separati e quindi tutti bandi separati. Sarebbe necessario, sarebbe molto utile per gli imprenditori poter fare una domanda di accesso unico per tutte le diverse tipologie di contributi che rimarranno modulate come da normativa europea, ma permettere all'imprenditore di presentare l'intero programma di sviluppo della propria azienda e insieme alla partnership che è necessaria per realizzarlo. Quindi dall'inizio ricerca, alla fine formazione per portare in produzione. Ci sono dei temi che abbiamo messo sul tavolo, per esempio quello della nautica elettrica, che è un tema che non può essere lasciato a una singola partnership, è un tema nel quale anche la pubblica amministrazione, non solo la regione, ma anche altri enti della pubblica amministrazione locali, devono essere coinvolti. In questo caso, a livello nazionale, esistono la progettazione negoziale, cioè una progettazione in cui attori pubblici e attori privati si siedono a un tavolo e sviluppano un progetto, magari su, diciamo, iniziativa dell'attore privato, che può essere come funziona a livello nazionale, ma può essere una via per creare veramente dei progetti di transizione e non semplicemente dei progetti che poi è veramente difficile capire se hanno portato un impatto reale sul sistema imprenditoriale. Chiudo qui e rimango disponibile per le domande. Grazie, abbiamo veramente usato anche un paio di minuti in più e quindi nonostante veramente questa esposizione stimoli moltissime ulteriori integrazioni, devo dare la parola subito al gruppo successivo, Ambiente ed Energia, e quindi in primis Stelio Vatta, direttore generale di ARPA Friuli Venezia Giulia per il ramo ambiente di questo lavoro, e poi successivamente Matteo Mazzolini, direttore di APE Friuli Venezia Giulia per la parte energia, e loro hanno la difficoltà di questa strutturazione del gruppo, però sappiamo che riusciranno a stare comunque nei tempi assegnati. E devo dire che anche in questo gruppo abbiamo visto un'attenzione a saper leggere anche le dinamiche delle grandi programmazioni europee che stanno venendo avanti, come abbiamo visto nell'esposizione del gruppo, diciamo, Blue Growth ed altro. E secondo me questa è una sfida che il nostro territorio è in grado di cogliere, perché effettivamente c'è una comunità di lavoro che sarà in grado, a mio avviso, di interpretare le richieste anche di necessaria strutturazione delle politiche che si mettono in campo secondo anche quelli che sono i canoni europei di impatto, di indicatori, e quindi penso che siano già state messe in luce dall'ultimo tavolo che abbiamo ascoltato e emergeranno anche in questo. Prego la parola alla dottoressa Stefania Del Frate. Sì, stavo per aggiungere questo. Di ARPA FVG che sostituisce il collega Stelio Vatta. Scusami Stefania, sono andata in automatica sul programma, è una mia piccola sbagliatura, me ne scuso anche perché so quanto lei stessa abbia contribuito a questo lavoro e purtroppo saluto anche il collega che non è potuto intervenire. Prego.
Sì, buongiorno, sì, sostituisco l'ingegner Vatta appunto che non è potuto partecipare e quindi cercherò di fare insomma del mio meglio. Ecco, come abbiamo già detto, insomma, il gruppo è suddiviso in due sottotematiche, la parte ambiente e la parte energia. Io vi parlerò della parte ambiente. Possiamo andare direttamente alla prima slide. Sappiamo che la parte ambiente, la tematica ambientale è una tematica trasversale, ha proprio questo carattere ed infatti è stata affrontata più o meno approfonditamente, insomma, ma comunque da tutti gli altri gruppi tematici. Succede però che ci sono delle caratteristiche della tematica ambientale che sono emerse e emergono con prepotenza a livello comunitario, a livello nazionale, con il Green Deal e con la strategia nazionale anche di sviluppo sostenibile, che però non possono essere esaurite con una trattazione settoriale, quindi necessitano di una visione più ampia, di una visione di carattere sistemico, perché altrimenti non si riesce a portare avanti quegli sviluppi che sarebbero necessari per ottenere poi quei risultati auspicati anche a livello settoriale. E quindi che cosa abbiamo fatto? Siamo andati a cercare se a livello regionale, con il nostro processo di scoperta imprenditoriale, su questa traccia, se ci sono in regione dei caratteri identitari e delle caratteristiche che permettono che se finanziate, insomma, se sviluppate e sostenute, potrebbero portare a quei benefici ambientali ed economici che sarebbero appunto gli obiettivi. Quindi abbiamo lavorato su 3 argomenti, uno di questi è la biodiversità. La biodiversità è uno dei grandi problemi che sono emersi a livello comunitario e nazionale e da una parte il problema legato allo stato dell'ambiente e dall'altra parte quello legato allo sviluppo dei comparti produttivi oltre che del benessere sociale. Quando però si parla di biodiversità e di capitale naturale si è sempre in bilico, no? Tra il fatto di preservare il capitale naturale e quello invece di utilizzarlo come risorsa e come valorizzazione. L'obiettivo ovviamente è quello di riuscire a utilizzare le risorse naturali e il capitale naturale agendo ovviamente con sostenibilità. Quindi nel gruppo sono emersi 2 aspetti in particolare. Uno è quello legato agli habitat. Gli habitat c'è stata un'attenzione relativa in particolare agli habitat cosiddetti secondari, sono i prati e i pascoli che andrebbero ad esempio a soccombere perché sono caratteristici delle aree marginali che si vanno attualmente spopolando e quindi le attività, così come vanno a morire quelle attività economiche che sono il loro sostentamento. Quindi è necessario un'attenzione insomma a contrastare la tendenza all'abbandono di queste aree marginali in modo tale da evitare la scomparsa della biodiversità legata a questi particolari habitat di cui la nostra regione è particolarmente dotata. Un altro aspetto era legato a quello delle infrastrutture. Sappiamo che ovviamente le infrastrutture sono necessarie per la fruizione dei territori e per la presenza dell'uomo insomma, sul territorio, però hanno un loro impatto ambientale non indifferente su tutto il loro ciclo di vita. E quindi l'idea è quella di passare da infrastrutture cosiddette grigie a altri tipi di infrastrutture cosiddette verdi che permettono il mantenimento e lo sviluppo della biodiversità e del capitale naturale e servizi ecosistemici tramite soluzioni basate sulla natura che possono essere applicate anche in ambito urbano, ad esempio per il contenimento delle isole di calore ma anche a livello industriale. Per quanto riguarda l'infrastruttura, inoltre, quello che è emerso è la grande capacità che abbiamo a livello regionale di agire con sistemi di monitoraggio per valutare lo stato delle infrastrutture ed agire sulla manutenzione delle stesse con sistemi innovativi che possono avere un impatto ambientale ridotto rispetto a quello che può essere fatto con sistemi tradizionali. Possiamo andare avanti.
La seconda proposta di traiettoria è quella relativa all'economia circolare. Tanto si parla di economia circolare anche chiaramente a livello regionale e a livello nazionale comunitario, però spesso quello che succede è di trattare di buone pratiche, di esempi virtuosi, e sono tante volte dei casi particolari, oltretutto realizzati con difficoltà, anche andando contro una normativa che fa fatica ad essere al passo con i tempi e quindi a favorire quella che è l'economia circolare rispetto ad un'economia lineare tradizionale. Quindi per non andare in sovrapposizione anche con quello che abbiamo sentito dagli altri coordinatori degli altri gruppi, quello che abbiamo visto sul nostro territorio è l'esistenza di realtà che gestiscono delle filiere, delle aree industriali, che sono molto attive ed interessate a portare avanti sistemi di sviluppo sostenibile a 360 gradi. Quindi sfruttiamo questa realtà e andiamo a favorire l'applicazione dell'economia circolare a livello di sistema. Cosa serve quindi? Serve innanzitutto delle piattaforme che permettano la gestione di tutti quei dati di cui abbiamo già sentito parlare anche per la fabbrica intelligente, ad esempio, e che permette quindi la fruizione di questi dati, la creazione di reti per lo sfruttamento dei sottoprodotti e per avviare quel mercato di end of waste che attualmente fa un po' fatica a prendere piede. È necessario puntare sulla realizzazione di quei nodi che permettono di chiudere i cicli, no? E quindi ad esempio nuove soluzioni per la filiera dei rifiuti e creare quei processi cooperativi per la messa a sistema di tutto il know-how che non è specifico di un solo comparto, ma che permette lo sviluppo dell'economia circolare proprio perché è ampliato su più comparti. E quindi qui la fa da padrona che cosa? Sistemi di simbiosi industriale che possono essere sviluppati appunto per mettere in atto quello scambio di materia, di energia, di acqua e anche appunto di sottoprodotti come ho detto prima. Possiamo andare avanti. Ecco, la terza proposta di traiettoria è quella relativa ai cambiamenti climatici. Allora, i cambiamenti climatici è un grande tema che può essere affrontato su due aspetti, uno quello della mitigazione e uno quello dell'adattamento, che devono necessariamente andare insieme. Qui nella parte dell'ambiente ci siamo più focalizzati sulla parte dell'adattamento. Che cosa è necessario per affrontare questo tema? È necessario uno sviluppo di conoscenze, prima di tutto, uno sviluppo di conoscenze che la nostra regione ha già avviato perché ha una comunità scientifica ben strutturata e all'avanguardia che è già stata protagonista in passato nello sviluppare questo tipo di conoscenza. Quindi la richiesta è quella di puntare ancora di più su questo aspetto e di mettere in atto quegli strumenti, metodologie, sviluppo di modellistica per monitoraggio, previsione di fenomeni meteoclimatici a breve termine o medio o lungo termine, mirati a fare che cosa? A conoscere la vulnerabilità climatica della nostra regione, quali sono le aree, conoscere quali sono le variazioni portate al sistema ambientale dovute appunto ai cambiamenti climatici o anche sviluppare quelle analisi di rischio climatico che sono necessarie poi per mettere in atto quei sistemi di adattamento e costruire sistemi di previsione poi per le aziende, sviluppare piattaforme di raccolta e di scambio di dati. Tutto questo chiaramente è necessario anche portare avanti quelle che sono le figure professionali, quindi necessitano di una formazione di tecnici e di persone che sanno fare questo mestiere e che sanno poi applicarlo e renderlo operativo a livello di realtà anche industriali. Infatti un altro aspetto è quello della comunicazione, quindi è necessario trovare delle forme che portino l'informazione sui rischi climatici anche a livello dei singoli cittadini o delle singole aziende che possono poi mettere in atto quei sistemi che abbiamo chiamato di self-help che gli permettono di tutelarsi, quindi di migliorare la loro resilienza e i loro sistemi di adattamento a quelli che sono i rischi dei cambiamenti climatici.
Ed infine un'altra ricaduta è quella dello sviluppo di modelli di partnership pubblico-privati in ambito assicurativo. Questo è stato un elemento molto importante e le compagnie assicuratrici sono molto interessate ad avere tutte quelle informazioni relative ai trend sugli indicatori dei cambiamenti climatici che adesso non hanno, quindi per riuscire a far meglio chiaramente le loro analisi di rischio. Bene, possiamo andare avanti. Ci sono stati dei contributi che erano specifici abbiamo individuato come specifici pertinenze, insomma, degli altri gruppi di lavoro, quindi competenze degli altri gruppi di lavoro, e quindi li abbiamo condivisi, insomma, con i coordinatori degli altri gruppi di lavoro. Alcuni li abbiamo individuati come elementi di possibili roadmap. Le roadmap che noi abbiamo inteso come azioni proattive che possono essere dei suggerimenti per facilitare la realizzazione delle traiettorie, e questi sono emersi in particolare nel gruppo sulla capitale naturale, la biodiversità e servizi ecosistemici, in particolare relativi alla gestione delle risorse idriche in agricoltura. È emerso che esistono già dagli anni 90, insomma, anche quelle tecnologie che permetterebbero un miglioramento, un passo avanti di questo aspetto. Chiedo attenzione sui tempi, perché avete ho finito. poi di articolare in due il gruppo, Sì, però sì. se no avevamo 9 gruppi. Prego. Però sulla direi di andare anche alla seconda parte. I materiali saranno a disposizione di tutti, ma focalizzando sulle traiettorie diciamo che... Bene, allora ringrazio qui e lascio la parola a Matteo. Però cerchiamo di... No, è sostanzialmente concluso, perché volevo soltanto dire che un altro aspetto è quello legato all'economia circolare, dove la forte richiesta è stata quella di regole e legislazione coerente per riuscire a mettere in atto quelle cose di cui abbiamo detto prima nella traiettoria. Bene, lascio a Matteo la parte sull'energia. Buongiorno, grazie Stefania. Bene, qui vediamo già la prima traiettoria del gruppo Energia. L'area di specializzazione energia abbraccia bene le sfide europee, sia in termini di transizione verso una società a basse emissioni di carbonio che di processi di digitalizzazione che ritroverete un po' trasversalmente nelle traiettorie. La prima traiettoria riguarda gli edifici energeticamente sostenibili, è un comparto molto interessante per il sistema produttivo regionale. Qui noi, mi collego a quanto detto da Stefania, parliamo soprattutto di azioni di mitigazione climatica, quindi di contrasto a quelle che sono, diciamo, le emissioni di gas serra in atmosfera. Vedete anche che nelle tabelle che presenteremo sono state considerate i diversi tipi di innovazione che le traiettorie possono essere in grado di generare. Dal punto di vista degli edifici e dal punto di vista delle tecnologie, interessanti, molto proposte per quanto riguarda gli impianti di climatizzazione innovativi, nuovi materiali, soprattutto per la coibentazione, quindi la coibentazione degli edifici, soluzioni per l'integrazione degli impianti alimentati a fonti di energia rinnovabile, oppure per l'utilizzo di idrogeno come vettore energetico anche all'interno degli edifici, tecnologie per la conversione e lo stoccaggio dell'energia, sia calore sia energia elettrica, sempre a livello di singolo edificio, stampa 3D applicata all'edilizia energeticamente efficiente, qui siamo tangenti sicuramente con la fabbrica intelligente, soluzioni di massima efficienza energetica sia per i singoli edifici sia per gruppi di edifici, e qui entriamo nel campo della digitalizzazione, quindi dell'integrazione, soluzioni di information technology e Internet of Things, sempre applicate alla gestione energetica degli edifici. Dal punto di vista dei processi interessanti, nuovi sistemi di progettazione degli edifici con particolare riferimento alla bioclimatica, nuovi strumenti di calcolo energetico, nuovi sistemi di costruzione e anche sistemi di virtualizzazione dei sistemi di costruzione, quindi anche qui di nuovo digitalizzazione. Dal punto di vista organizzativo, tracciabilità delle emissioni di anidride carbonica e di gas climalteranti nel ciclo di vita dei materiali e dei componenti tecnologici utilizzati per costruire gli edifici, life cycle assessment dal punto di vista energetico del materiale di costruzione, anche qui degli impianti. Anche innovazioni di mercato per quanto riguarda marchi di qualità energetica già presenti ma ulteriormente amplificabili e marchi invece riferiti ai singoli prodotti. Prossima slide, per cortesia. Traiettoria bioenergie,
Siamo sempre mitigazione climatica, ma qui siamo lato offerta, quindi produzione di energia. Dal punto di vista delle tecnologie, impianti per la produzione di energia da biomasse legnose, comparto interessante, tangenti con agri-food, impianti per la produzione e lo stoccaggio di biometano, climatizzazione degli edifici con le biomasse legnose, una risorsa assolutamente importante per la nostra regione che può essere da driver per lo sviluppo di tecnologie, la riconversione delle infrastrutture di reti esistenti per il trasporto e l'accumulo di biogas e biometano, la produzione di nuovi vettori energetici da biomasse, con particolare riferimento all'idrogeno, al biometano e ai biocarburanti, e anche sistemi di monitoraggio delle emissioni in tempo reale per quanto riguarda soprattutto l'utilizzo di biomasse solide. Dal punto di vista del processo si può lavorare a nuovi modelli di gestione forestale, nuovi modelli di utilizzo cascate del legno, qui siamo tangenti sia ad agri-food che al settore legno, arredo, integrazione degli impianti biomasse in sistemi multi-energia e modelli di programmazione della produzione elettrica basati sull'uso di biomasse, perché le biomasse logicamente possono essere stoccate e quindi essere programmate. Dal punto di vista dell'innovazione organizzativa recuperiamo quanto già detto per gli altri settori e si aggiunge la parte di formazione di nuove figure professionali per la produzione di energia da biomasse che effettivamente emerge come un punto importante, nonché dal punto di vista di innovazione di mercato, anche qui marchi di qualità per la produzione di bioenergie. Prossima slide. Traiettoria legata all'industria e sistemi di massima efficienza energetica per l'industria, un comparto molto importante per la nostra regione. Noi abbiamo industria ad alta intensità energetica, mi riferisco in particolare all'acciaio, e qui molto interessante le opportunità offerte dai nuovi vettori energetici, in particolare dall'idrogeno, anche la produzione termoelettrica, tradizionalmente fatta con carbone e olio combustibile, potrebbe virare verso l'idrogeno, sviluppo di soluzioni ibride per l'approvvigionamento da vettori rinnovabili, in questo caso invece sono mix di vettori, quindi energia elettrica combinata con idrogeno, con biogas o biometano, smart multi-energy systems per il blending dei vettori energetici, sarà assolutamente necessario integrare i diversi vettori per l'industria, difficile che un vettore soddisfi da soli i volumi di energia richiesti dall'industria, recupero dei cascami termici, generazioni da fonti energetiche rinnovabili e trasporti di fluidi freddi in ambito industriale, settore molto innovativo, cattura e sequestro dell'anidride carbonica e digitalizzazione dei processi in ambito industriale. Qui dal punto di vista dei processi interessante lavorare su nuovi modelli di previsione della domanda di energia a livello aziendale, soprattutto nel campo della generazione distribuita, la progettazione di infrastrutture energetiche per il trasporto di vettori energetici alternativi dedicati al mondo dell'industria, soluzioni di demand response a livello industriale e modelli di programmazione della produzione elettrica basati sull'uso delle biomasse. Ecco, dal punto di vista dell'innovazione organizzativa recuperiamo quanto già detto per le altre traiettorie e dal punto di vista dell'innovazione di mercato, anche qui interessanti identificare la produzione di energia verde e correlare i prodotti dell'industria con un carbon on energy footprint. Prossima slide. Mobilità sostenibile, qui è emerso col processo di ascolto che gli asset regionali riguardano, come già detto, anche soprattutto il settore del trasporto navale e della nautica, quindi soluzioni legate alla decarbonizzazione del trasporto navale, soluzioni tecnologiche per il trasporto e lo stoccaggio di vettori energetici sostenibili fino ai sistemi portuali, in quella logica di hub energetico che è stata esposta anche prima, smart multi-energy systems in ambito portuale e retroportuale, digitalizzazione dei processi energetici in ambito portuale e sviluppo di soluzioni tecnologiche per il trasporto e l'accumulo di biometano, potrebbe essere un vettore alternativo per il settore dei trasporti. Qui abbiamo anche delle innovazioni di servizi, in particolare i trasporti come servizio, quindi mobility as a service, e come già detto sistemi portuali come hub di energia rinnovabile. Dal punto di vista di innovazione di processo
nuovi sistemi per l'ottimizzazione di soluzioni di efficienza energetica nella progettazione navale e anche la formazione di figure che abbiano le competenze per poter operare in questo settore. Dal punto di vista di innovazione del mercato, anche qui è interessante valutare possibili marchi per la nautica verde. Prossima slide, questa è l'ultima traiettoria, riguarda le smart grids. Qui l'energia incrocia in maniera pesante quelli che sono i processi di digitalizzazione. L'integrazione in particolare della generazione distribuita da fonti energetiche rinnovabili nelle reti a bassa e media tensione sarà sicuramente un driver per lo sviluppo di soluzioni tecnologiche, la valorizzazione e l'integrazione delle infrastrutture di reti esistenti, quindi la loro conversione verso vettori energetici alternativi, lo sviluppo di soluzioni di accumulo e stoccaggio sia ad alta capacità ma anche distribuite per quanto riguarda l'energia prodotta da FER, e assolutamente la digitalizzazione dei sistemi energetici. Qui viaggiano un grandissimo volume di dati che è possibile trattare solo attraverso la digitalizzazione. Anche qui logiche di demand response per rispondere bene a quella che sarà la futura generazione distribuita di energia elettrica, soprattutto dal punto di vista dell'innovazione organizzativa. Invece un'importante innovazione potrebbe venire dallo sviluppo di comunità dell'energia basate sulle fonti energetiche rinnovabili, quindi un modo diverso di produrre e consumare l'energia fortemente locale, e dallo sviluppo di piccole smart grid a livello subregionale. Dal punto di vista dell'innovazione di mercato, sicuramente si svilupperanno nuovi modelli di business legati proprio alla possibilità di utilizzare l'energia laddove viene prodotta e quando viene prodotta da fonti energetiche rinnovabili. Ecco, questo in breve è il lavoro emerso dal processo di ascolto e di scoperta imprenditoriale, 5 traiettorie, come dicevo prima, che abbracciano molto bene le sfide europee e le sfide sociali che caratterizzeranno sicuramente i prossimi 2-3 decenni, diciamo, della nostra vita. Grazie. Grazie al gruppo di lavoro Ambiente ed Energia. Vado subito a dare la parola alla collega dottoressa Chetti Segatti per dirci come faremo ad arrivare da queste proposte all'approvazione della S3 aggiornata, visto che questa, diciamo, è la ricchezza e anche il livello estremamente approfondito di contributi che ci sono arrivati. Quindi riportiamoci dentro quello che è poi la finalizzazione di tutto questo lavoro. Prego. Grazie, buongiorno a tutti. Quindi ci riportiamo dentro il processo che porterà appunto da questa fase che si è appena conclusa, che è la fase di scoperta imprenditoriale, all'approvazione della nuova strategia di specializzazione intelligente. Metto subito una data che è il 30 giugno 2021 come termine ultimo che ci siamo posti per approvare la nuova versione della strategia, approvazione che verrà con delibera di giunta regionale. Quali sono i passaggi da oggi al 30 giugno? Il primo passaggio, che peraltro aveva già accennato prima la dottoressa Verni, è quello di passare appunto dalla raccolta, diciamo, e dalla sistematizzazione di tutte queste proposte per arrivare ad una sintesi per la definizione delle aree di specializzazione e delle traiettorie di sviluppo. Questo lavoro da chi verrà svolto? Verrà svolto dall'Agenzia Lavoro e Sviluppo Impresa, che è diretto dalla dottoressa Verni, con il supporto scientifico di Area Science Park, ed assieme alle 2 strutture coordinatrici della S3 che, come sapete, sono la direzione che rappresento, quindi la direzione lavoro e ricerca, assieme alla direzione centrale attività produttive, e con la collaborazione del segretariato tecnico. Questo lavoro dovrebbe concludersi indicativamente entro la metà di marzo, per poi proporre, diciamo, questo documento a quell'organo che è stato previsto nella governance della S3, che è il Comitato di Indirizzo Strategico, e questo dovrebbe avvenire intorno alla metà di aprile. Ricordo che questo Comitato di Indirizzo Strategico è l'organo di raccordo tra l'amministrazione regionale e rappresentanti del territorio.
e quindi da questo, diciamo, documento condiviso all'interno di questo organo si passerà successivamente alla fase finale, che è quello dell'approvazione con delibera di giunta. Per far questo è necessario che abbiamo, come dire, un framework di riferimento, ossia dobbiamo avere la costruzione, diciamo, di una vision che sta a monte della strategia di specializzazione intelligente, e anche dovranno essere definiti i criteri di prioritizzazione, scusatemi, che sono quei criteri che consentono appunto di fare la selezione e quindi di individuare rispetto alle varie proposte quelle che andranno a costituire le traiettorie di sviluppo. Sul punto io volevo anche riprendere un po' i contenuti che sono emersi da questo tavolo di lavoro, non tanto i contenuti, diciamo, specifici dei singoli settori che sono stati trattati, ma alcuni temi chiave che ovviamente non possono non essere presi in considerazione nella definizione della vision. Innanzitutto quello che mi sento di dire è che tutte le proposte, credo che su questo ci sia una condivisione da parte di tutti, tutte le proposte che sono state illustrate oggi rispondono pienamente all'obiettivo, che era quello appunto di definire questa roadmap, cioè indicare una traiettoria allo sviluppo desiderato dei settori di riferimento, con l'indicazione delle traiettorie, cioè dei progetti, delle attività che consentono di raggiungere questo obiettivo, diciamo, di trasformazione. In questo devo dire che ci sono alcune parole chiave, le parole chiave sono principalmente il tema della sostenibilità, che è stato visto sotto le varie sfumature, sia la sostenibilità dal punto di vista economico, e in questo sono emersa chiaramente l'importanza dell'utilizzo dei dati, la centralità dei dati, l'importanza appunto delle tecnologie che riguardano tutto il tema della digitalizzazione, e anche processi innovativi. Si è parlato da più parti del tema dell'open innovation. Una sostenibilità che è stata vista dal punto di vista ambientale, e una sostenibilità che è stata vista anche dal punto sociale. I temi che sono stati affrontati da Maisto sulla centralità appunto dell'uomo, della persona, l'importanza della formazione anche in considerazione dell'invecchiamento attivo della popolazione, ma anche tutto il tema della costruzione di queste comunità smart e resilienti che sono state affrontate dal settore agroalimentare, connotano insomma questo aspetto della sostenibilità dal punto di vista sociale e dell'inclusione, che comunque può essere presente anche in un tema che riguarda molto ricerca, sviluppo e innovazione. Direi che in tutte queste proposte il tema della transizione verde, della transizione digitale e della resilienza dei territori, quindi previsti dalla Commissione europea, sono stati ampiamente toccati. E poi un altro aspetto che comunque mi ha favorevolmente colpito anche per i temi di cui si occupa questa direzione è proprio il tema dello sviluppo delle competenze, e qui riprendo le parole che ha detto Sabadini, delle competenze come layer fondamentale della sostenibilità. Quindi questo è un aspetto, come dire, fondamentale, secondo me costituisce e andrà a costituire una novità della nuova strategia di specializzazione intelligente, dove il tema appunto delle competenze diventerà un tema altrettanto importante rispetto agli fattori che sono la ricerca, lo sviluppo, l'innovazione. Un altro aspetto che a me ha colpito particolarmente è che sono stati individuati già degli ambiti che possono costituire delle competenze distintive diciamo della nostra regione, e questo secondo me è un aspetto da tenere ampiamente in considerazione. Io ho richiamato proprio brevemente queste parole chiave
ritornare appunto al nostro processo, dicendo che appunto queste parole chiave saranno fondamentali per la definizione della vision e per la definizione di questi criteri di priorità. Quindi insomma, da parte mia insomma, esprimo veramente un grazie a tutte queste oltre 300-350 persone che hanno contribuito diciamo, a produrre questo importante lavoro, che credo che costituirà veramente un patrimonio di informazioni utilissime per la Regione. Quindi grazie, passo la parola a Lidia. Sì, direi che innanzitutto l'appuntamento va alla sessione pomeridiana, dove all'introduzione dell'assessore Bini seguiranno la presentazione dei gruppi di lavoro Tecnologie per gli ambienti di vita, design e Made in Italy, salute, cultura e creatività e turismo, che ha recuperato quel gap di avvio che avevamo visto e quindi ha depositato anche una relazione, le traiettorie di sviluppo su un settore che si affaccia adesso alla S3 in modo molto più significativo. So che c'è una richiesta forse di un chiarimento, se può essere messa in chat, perché siamo veramente tanti. E comunque tutti i materiali, la registrazione di questo evento vengono messi a disposizione, perché questo ovviamente è un processo aperto che necessita non solo di contributi che sono stati raccolti in questa fase, ma anche di comprensione e di legittimazione di questa fra le politiche più importanti, politiche pubbliche più importanti poi per i prossimi fondi strutturali, ma soprattutto per lo sviluppo del territorio e delle imprese. Non vedo degli interventi specifici in chat, siamo andati leggermente oltre il tempo che ci eravamo assegnati e quindi io vi chiederei effettivamente di partecipare con altrettanto interesse alla sessione pomeridiana. Ecco, qui abbiamo un intervento. Vorrei sottolineare come per le attività formative dei lavoratori del comparto logistico regionale è fondamentale il coinvolgimento dei datori di lavoro del comparto, in particolare nei tavoli di concertazione regionale, dove finora il confronto è un po' mancato. Questo è il contributo della Confederazione Trasporti e Logistica Confetra. Quindi prendiamo nota di questo stimolo, direi un po' sui tavoli che hanno toccato il tema logistico. E sicuramente è un settore che ci interessa particolarmente anche nelle sue possibilità di sviluppo e anche in chiave di attrazione di nuovi investimenti. Chiaramente oggi è anche un po' difficile aprire su così tanti stimoli un dibattito vero e proprio, perché siamo molti e molte sono le tematiche messe a fuoco. Io so che molti di voi continuano poi a seguire il processo sui tavoli e nella costruzione finale dell'aggiornamento della strategia di specializzazione intelligente, e quindi con questo auspicio di continuare con l'attenzione e la collaborazione fino all'aggiornamento finale, io ringrazio tutti i partecipanti, i relatori, l'assessore Rosolén per aver dato un indirizzo iniziale ed aver seguito, come ci ha testimoniato proprio nel merito, tutta l'evoluzione della giornata di lavoro, e la collega Segatti e tutti i coordinatori dei gruppi di lavoro per il contributo sia di oggi che dei mesi che sono passati di lavoro dei gruppi, ma anche della fase particolarmente impegnativa che ci aspetta da qua in poi e che Segatti ha delineato in conclusione. Quindi arrivederci a questo pomeriggio. Buon lavoro a tutti. Arrivederci, e buona grazie mille. giornata.